Tu e io viviamo nello stesso mondo e non abbiamo bisogno di guerra, sofferenze e lacrime. Su questa terra siamo tutti fratelli e abbiamo tutti lo stesso sangue. Bambini muoiono per la fame, non bisogna essere egoisti e dobbiamo pensare al bene di tutti. Dobbiamo regolare la gioia agli bambini senza divisioni di popoli e razze. Proteggiamo l'umanità per il nostro futuro con giusta società socialista. Queste sono le parole della canzone in lingua inglese cantata da Vatsala Galuli. Nasi in questo momento ci sono l'unico personale, siamo sono vivi venasca, ma non ci sono vivi venasca. Nasi in questo mondo non si è venasca, ma non ci sono le cose che ci sono. Ma non ci sono venasca, ci sono venasca, non ci sono venasca. Ma non ci sono venasca, ma non ci sono venasca. C'è il mondo che c'era un mondo di dire, Il tempo è molto strani. Non insieme ha profos. Non ascoltiamo la mia spela. Cr non so ma attravo kato ognè, apri jati vaadi di nidè tu ne vietta kappu jati ma anche l'occhi ti ha avuto a qui jati vaadi a qui ognè jati vaadi a lo khi vinaasakarano i tini e da me da attuare jati vaadi di nidè lani vinaasavi gie me ne spraani venu e athrami kondi si vi rahi tav a perattet eva gie me vina trattavala paalakio, dèsh paalakio baralewenu e argadhkar dèshpaan, bhondese spari tra begheira i tini europea ea pidet gudurakbhoat, pat teuva, cava, dhur eta, iddiri di daman eanik a apdi dhayan hitan ea khali di ea i tini vadaa hondha, yah hapa lo khiakvenu eang jaadhi vaadiyan, tor manushat eum, kiri pundi lho akkhaad hande saho daarath te suvandh, lo khi e.patti veda arin ma e khali Il nostro corso gratuito è stato… Grazie a tutti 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 Grazie a tutti